Il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. Va ora in onda Potere al Popolo. Con il buongiorno rinnovato, la voce di Sammy Varin, Potere al Popolo, di nuovo insieme per parlare di territorio sicuramente, ma anche di quello che sta cambiando con il decreto fiscale. In questa valle di lacrime, quest'oggi parlando di autonomia, ma alla fine avete capito che la notizia bella c'è, l'architrave, l'architettura dell'autonomia funziona, bisogna fare qualche aggiustamento in questa valle di lacrime che c'è, che persiste sui quotidiani. Quest'oggi ce li siamo letti insieme. Qualche buona notizia ce la porta dal Parlamento. Sentite chi è in arrivo? Qui Parlamento. Fammelo salutare, Massimo Garavaglia, ben ritrovato. Buongiorno Sammy, piacere sentirti. Grazie, un piacerone mio naturalmente, e ti dicevo, in questa valle di lacrime ci porti una bella notizia, qualcuna in più? Non lo so, sono proprio curioso. Parlando di decreto fiscale, c'è qualche buona notizia dalla rottamazione al concordato, passando magari dal taglio del canone Rai? C'è qualche buona notizia che possa consolare? Guarda, adesso non mi vedi, ma c'ho tutte le guance piene di schiaffi, mi hanno schiaffeggiato, c'ho le 5 dita della slime qui sulla guancia sinistra naturalmente. Portaci qualche buona notizia, ti prego. Ma allora ti do solo buone notizie, dai. Partiamo da quella più importante, perché il decreto fiscale è la parte della finanziaria, io parlo facile per capirci, che facciamo al Senato. L'altro pezzo di legge di bilancio viene fatta alla Camera. Al Senato affrontiamo alcuni temi, altri verranno affrontati alla Camera. In particolare al Senato noi vogliamo rimettere e aggiustare bene il tema della anticipo dell'acconto di novembre e prevedere la possibilità di rateizzarlo l'anno dopo. È una cosa che abbiamo già iniziato lo scorso anno, però vogliamo migliorarla e metterla a regime. Tradotto, gli autonomi hanno questa simpatica anomalia che pagano le tasse in anticipo per l'anno dopo. Ebbene, rimettiamo la possibilità di pagarle rateizzate, come è giusto che sia, nell'anno in cui vengono prodotte le tasse, e vediamo di metterla anche a regime. Alla fine dovrebbe diventare sistema normale per tutti quelli che hanno partita IVA. Questa penso sia la cosa più importante che affrontiamo al Senato, assieme ad altre questioni più puntuali, diciamo così, ma di una certa rilevanza. E dici niente, qualcosa di positivo si muove, cari fratelli all'ascolto di Radio Libertà, è che poi puntualmente sui quotidiani non ci passa questa cosa. Senti, sei in diretta, sei uno storico leghista e non posso non chiederti una battuta anche sull'altolà della consulta riguardo l'autonomia. Io alla fine ho pensato, ma poteva andare peggio. Alla fin fine siamo all'interno della Costituzione, bisogna fare qualche aggiustamento. Cosa pensi, Garavaglia? Ma io penso anch'io positivo, ma ti dico di più, non solo positivo sul merito di questa uscita della consulta, cioè l'impianto generale va bene, vanno fatti degli aggiustamenti, ok, come dice l'ottimo ministro Calderoli, facciamo questi aggiustamenti e si continua a lavorare serenamente. Ma vado oltre. Secondo me è positivo anche in ottica referendum, perché una uscita della consulta che dice che l'impianto generale va bene non può probabilmente poi vedersi smentita con l'approvazione di un referendum su materie squisitamente fiscali che, come è noto, la Costituzione non consente. Per cui la vedo doppiamente positiva, non solo per adesso ma anche in futuro in ottica referendum.
Vedete signori, e infatti sul suo WhatsApp c'è scritto sempre Alegher e Massimo Garavaglia non si smentisce mai. Grazie davvero Massimo, buona giornata e buon Grazie. lavoro. Sempre allegri e positivi, che fa bene. Grazie, alla prossima. Qui Parlamento. E qui la voce di Sammy Varin, vedi, io sento Garavaglia e sono come nuovo, ragazzi. Sono pronto a farmi rischiaffeggiare, certo. Sono le 11:15, ancora buongiorno, certo, a chi si è appena sintonizzato. Sì, abbiamo avuto qualche problema di streaming, l'app, la televisione, eccetera. Adesso dovrebbe essere tutto ok. Canale 252, l'app di Radio Libertà, il sito radiolibertà.net, quello non molla mai, perché va a manovella. E poi naturalmente chi ci segue su Facebook e su YouTube. A proposito di autonomia, io vi confermo l'appuntamento di domani 16 novembre alle 17 a Rovato in provincia di Brescia. Arriva Roberto Calderoli per parlare proprio di autonomia in Lombardia, quindi tutti gli aggiornamenti anche sui rilievi della consulta domani sabato 16 novembre, sala civica del Foro Boario, via Martinengo Cesaresco 47, Rovato, Brescia. Arriva Roberto Calderoli, mentre adesso arriva da leggifuoco.it, anche in cartaceo si chiama Fuoco il periodico, e lei è Chiara Soldani. Ciao Sammy, ben trovato e un saluto a tutti i nostri ascoltatori. Oh, piacere di ritrovarti Chiara, basta schiaffi, perché veramente da questa mattina alle 7:30 che leggo tutti i quotidiani mi hanno schiaffeggiato a destra ma soprattutto a sinistra sul fronte autonomia. Adesso la Chiara Soldani, signori, vi porta nella sua settimana di notizie in 10 minuti. Altro che schiaffi, questa spara proprio. Genitori che fanno causa a TikTok, Olanda e Norvegia che chiudono i confini, Trump contro la transazione di genere nei bambini. Ragazzi, roba potente che puntualmente ci bloccano sui social, ma voi che ci seguite in DAB o su altre piattaforme le potete ascoltare queste cose. Chiara Soldani, a te. Sì, Sammy, mi perdonerai, ma io sono qui sempre per rincarare un po' la dose, visto che effettivamente il pranzo di oggi è piuttosto amaro, insomma un caffè amaro per te e chiaramente un po' per tutti, anche perché andiamo sempre a toccare quelli che sono un po' i nervi scoperti, ovviamente con tutte le notizie scomode che, come giustamente ricordi, vengono sovente censurate, oscurate o comunque osteggiate in maniera decisamente poco democratica. Facciamo un po' di ordine e parliamo di un tema sempre molto caldo che a noi interessa tantissimo, soprattutto a chi ha dei figli adolescenti, ovvero quello dei social. Dei social, in questo caso di TikTok, che è attenzionato particolarmente soprattutto in Francia. Si sono riunite sotto la dicitura di Algos Victima, quindi una sorta di class action, diciamo così, costituita da 7 famiglie di adolescenti, hanno deciso di intentare causa contro il colosso TikTok, appunto, reo di diffondere con questi algoritmi anche molto pericolosi dei contenuti decisamente discutibili. Cosa si tratta, insomma, qual è un po' il casus belli? Sicuramente 2 episodi gravissimi, 2 suicidi di ragazze adolescenti che sono state a quanto pare istigate a questi gesti. Sappiamo ovviamente che i social, tutto questo mondo virtuale va soprattutto a imprimersi in ragazzi fragili, quindi è chiaro che poi chiaramente vadano un po' ad accendere ancora di più questo disagio giovanile. Non può essere la causa unica, evidente, questo lo possiamo benissimo immaginare, però si tratta appunto di istigazione anche al suicidio e all'autolesionismo. Ci sono anche degli algoritmi pericolosi che promuovono dei modelli per quanto riguarda anche delle diete molto stringenti, quindi parliamo ovviamente anche di un invito a sposare uno stile di vita non proprio sano. Si parla moltissimo dell'anoressia, della bulimia, della depressione, insomma questi genitori hanno deciso appunto di intentare causa e soprattutto chiedono che la responsabilità di TikTok venga riconosciuta ovviamente anche in sede legale. Staremo a vedere, diciamo che questi sono sempre argomenti dei quali si parla poco perché il business e i soldi che girano intorno a Instagram, a Facebook, ma soprattutto a TikTok sono tantissimi, quindi ci sono di mezzo come sempre troppi interessi.
Per quanto riguarda il discorso dei confini, invece, rimaniamo sempre in Europa e mentre in Italia c'è sempre la sinistra radical chic che puntualmente critica il centro in Albania, poi ci sono ovviamente tutte le polemiche, lo sappiamo, per quella che sarà appunto la sentenza del processo di Matteo Salvini. Insomma, mentre qui in Italia si fanno sempre le chiacchiere da bar improficue, invece in Olanda e in Norvegia vanno ai fatti concreti, insomma, non parole ma azioni piuttosto significative. La difesa dei confini ovviamente è l'argomento caldo perché i confini vanno difesi, questo chiaramente non lo diciamo solo noi, lo dicono anche altri governi europei. In Olanda hanno deciso di seguire il modello della Norvegia, quindi dal 9 dicembre all'8 giugno 2025 ci saranno controlli ai confini e la sospensione degli accordi di Schengen. Ovviamente la Commissione europea inizia a dire che verranno verificate le condizioni, si potrà attuare questo controllo solo con una comprovata necessità, però insomma, anche se è chiaro le bordate da parte della Commissione europea sono le solite e siamo abituati, dei segnali molto forti arrivano da questi due paesi, dove evidentemente insomma le chiacchiere da bar delle quali parlavamo prima vengono lasciate un po' in panchina e si tratta appunto di agire proprio per il bene, per la sicurezza nazionale. Questo mi sembra anche un dato molto interessante, insomma ci piacerebbe che l'Italia seguisse un po' più questi modelli pragmatici e meno di chiacchiera inutile. Per quanto riguarda invece Donald Trump, insomma ci sono anche i fenomeni social delle femministe, di coloro che si sono schierati contro Donald Trump, che si stanno rasando i capelli, rasando la testa, insomma è un gesto anche molto forte e secondo me anche rispettoso verso chi per esempio deve subire delle cure oncologiche e che quindi si trova costretta insomma a questo genere di gesto. Insomma il gusto come sempre è discutibile, ma si fa di tutto per far parlare di sé. Ma Donald Trump giustamente se ne strafrega e mantiene le promesse in campagna elettorale, quelle che poi lo hanno portato a trionfare. Cosa succede? Un tema del quale abbiamo sempre anche parlato in Italia, ma che un po' langue, latita, è invece molto presente negli Stati Uniti, ovvero quello della transizione di genere nei minori. Una delle promesse più importanti, Trump parla appunto di un piano deciso, rigoroso per proteggere i minori da quelle che sono le pratiche di mutilazione chimica, fisica ed emozionale legata appunto alla transizione di genere dei minori. La proposta è lo stop all'utilizzo di fondi federali in tutti i 50 paesi per accedere appunto e per avvantaggiare insomma rispetto a queste procedure, la possibilità di richiedere gli risarcimenti da parte delle famiglie delle vittime, quindi dei bambini insomma che vengono sottoposti a queste vere e proprie violenze, lo sappiamo benissimo insomma come funziona, indagini anche su eventuali infrazioni da parte dei colossi farmaceutici come per esempio Big Pharma e ovviamente indagini anche sulle reti ospedaliere che promuovono, insomma, mettono in atto queste somministrazioni di bloccanti della pubertà o di ormoni anche non autorizzati, quindi insomma un po' il caso Careggi, chiaramente un po' più in grande, ma il sunto alla fine è lo stesso. E anche verifica nelle scuole affinché i docenti non mettano in atto il solito insegnamento gender che insomma anche con le lezioni, con le drag queen, ricordiamo che gli Stati Uniti sono stati insomma dei paesi insomma anche abbastanza troppo avanguardisti, ecco, mettiamola così, giusto per usare un eufemismo in questo senso. Segnali forti e incoraggianti che ovviamente piacciono ai pro vita. E in super chiusura invece torniamo nel Regno Unito. Regno Unito stop e ostruzionismo verso gli attivisti pro vita, in questo caso non si potrà pregare neppure in silenzio davanti alle cliniche che effettuano gli aborti, non si possono tenere in mano per esempio la Bibbia, ma anche semplicemente delle immagini di feti e neonati, non si potrà fare volantinaggio, quindi ne avevamo parlato settimane fa, è diventato proprio reato sensibilizzare sui temi dell'aborto ai sensi del Public Order Act del 2023, che è diventato appunto legge, come dicevamo. C'era quella zona cuscinetto oltre la quale non potevano spingersi appunto i pro vita. Questo è molto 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 grave, quindi mentre negli Stati Uniti si cerca di andare a sanare un po' i danni dell'amministrazione Biden, qui in Europa purtroppo su questo tema che a noi sta molto a cuore si incestica in maniera anche molto preoccupante, Sammy.
E io lo so che sta a cuore anche a voi ascoltatori il tema dei temi, ma soprattutto un'informazione che non trovate facilmente sugli altri giornali, sulle altre radio. Chiara Soldani la trovate oltre che qui anche sul periodico Fuoco, cercatelo in edicola, richiedetelo in edicola, rompete le scatole se non lo trovate, ordinatelo, oppure naturalmente su internet sul sito leggifuoco.it. Grazie a Chiara Soldani. Alla prossima. Grazie a te Sammy, un saluto a tutti voi. Un saluto a tutti voi che ci seguite da casa o in automobile sulla banda DAB dell'Autoradio. Cercatela, se avete un'auto recente sicuramente avete anche la radio DAB. Oltre alla banda FM c'è la banda DAB e lì ci sono un fracco di radio nuove, tra cui una che parla. Siamo noi, Radio Libertà, che parla anche con quei bacchettoni di informazionecattolica.it, altra controinformazione potentissima che non trovate facilmente in giro se non li cercate sul sito Informazione Cattolica o sui social. E allora riassumiamo le notizie della settimana. Grazie per essere con noi, Pietro Licciardi. Grazie a te Sammy, un saluto a tutti gli ascoltatori. Allora, apro con Matteo Castagna che scrive del disastro epico dei democratici americani e della trombata Kamala Harris, riportando il commento di Harris Lindy Lee, che ha fatto parte del comitato per la raccolta fondi della campagna elettorale democratica. Secondo Lindy Lee, intervistata dall'emittente Fox News, il motivo della sconfitta risiede nella scelta della Harris come successore di Biden, nel ritardo con il quale Obama ha sostenuto la candidatura e l'eccessiva fiducia nei sondaggi. Comunque sia, si tratta di un disastro da $1 miliardo che la procacciatrice di fondi dovrà spiegare ai facoltosi sostenitori democratici che hanno staccato cospicui assegni. Lindy Lee ha concluso di avere la sensazione di essere stata presa in giro, come se qualcuno fosse stato a conoscenza di sondaggi che nessuno ha visto. È come se Biden, imponendo la Harris, si sia voluto vendicare della sua forzata messa a riposo. Comunque sia, la democrazia ha vinto e Trump è presidente, e questo forse potrebbe cambiare la politica estera americana, a cominciare dalla guerra in Ucraina, sulla quale ho scritto un breve articolo che riassume un po' la situazione sul campo, che vede le truppe di Kiev in una situazione molto delicata. L'analisi si avvale degli spunti del canale YouTube Parabellum di Mirko Campochiari, che sul conflitto in corso e non solo ha dimostrato di prenderci, come si suol dire. Ancora sulle elezioni americane, un articolo della redazione racconta chi è il vice di Trump, ovvero G.D. Vance, di origini povere e per questo buon conoscitore della classe media operaia americana, quella ignorata dalla sinistra. Davide Romano invece si sofferma sulla progressiva liquefazione del cristianesimo in Europa, sia protestante che cattolico. Mentre 1500 chiese chiudono nella luteranissima Svezia, scrive Romano, e a Monaco, dove una volta la processione del Corpus Domini paralizzava la città, il 45% della popolazione si dichiara senza religione. In Italia non va meglio, dove appena il 12% va ancora a messa la domenica. Qualcuno sarà pure contento di questo, ma si dà il caso che ciò non significa affatto che stiamo andando verso una società felicemente laica, perché si dà il caso che mentre i cristiani spariscano, gli islamici sono in forte crescita e le moschee oggi in funzione non bastano più a contenerli. E comunque il 60% degli europei dice di credere in una entità superiore, che solo il 28% identifica con il Dio cristiano. È il trionfo del fai da te spirituale, commenta con una punta di amarezza il cardinale Walter Casper. Ognuno si costruisce il suo Dio su misura. Detto questo, si facciano una domanda a quei preti che si vantano di saper leggere i segni dei tempi. A proposito dei segni dei tempi, Angelica La Rosa segnala come una sedicente esperta dei diritti umani dell'ONU abbia proposto di depenalizzare droga, prostituzione e aborto nel mondo, ottenendo il sostegno anche della delegata dell'Unione Europea. Mentre buona parte dei delegati del sud del mondo, tra cui Cuba, Camerun ed Egitto, hanno fortemente criticato l'iniziativa, facendo notare che molti paesi hanno ben altre priorità sanitarie da affrontare.
Interessante notare che il democratico occidente a chiacchiere si schiera con gli sfruttati ed ex colonizzati paesi poveri, vedi la retorica sinistra anche di casa nostra, il deleterio movimento woke. Poi di fatto cerca di imporre loro le proprie ubbie da ricconi, ovvero droga e sesso libero, con anticoncezionale annesso per non avere figli indesiderati fra i piedi. Passo a Davide Romano che, parlando del mestiere del giornalista, ricorda che quel che diceva Montanelli, cioè il giornalismo è il mestiere più bello del mondo se lo si fa con dignità, il più pericoloso se lo si fa senza scrupoli. Il punto è proprio questo. Quanti sono oggi a fare questo mestiere con dignità, con onestà, con rigore e con passione? Fortunatamente di giornalisti onesti ce ne sono ancora, magari in testate minori, meno soggetti ai diktat della politica, dell'ideologia e degli interessi economici. Tutti comunque sono affetti dalla stessa malattia, una malattia meravigliosa e incurabile che ti consuma, ma ti tiene vivo e dalla quale noi, come Romano, non abbiamo nessuna intenzione di guarire. E sempre Romano scrive del ben servito che l'Africa ha dato alla Francia, abbandonando il franco CFA, la moneta che 14 paesi africani utilizzavano sotto l'egida francese. Nel 2024 6 paesi hanno già annunciato l'intenzione di adottare una nuova valuta comune dell'Africa occidentale e le riserve auree di questi paesi, un tempo custodite gelosamente nelle casseforti della Banca di Francia a Parigi, vengono gradualmente rimpatriate. La verità, scrive Romano, è che stiamo assistendo non solo alla fine dell'impero francese in Africa, ma alla fine di un'epoca in cui l'Occidente poteva permettersi di dettare le regole del gioco. Oggi il continente africano è un immenso tavolo da poker dove si siedono giocatori vecchi e nuovi, cinesi con le tasche piene di yuan, russi che cercano di ritagliarsi il loro spazio, indiani che guardano con interesse alle immense risorse del continente. Parlando invece di casa nostra, Enrica Perucchietti scrive dei sovranisti per un giorno, ovvero della sinistra che dopo aver svenduto il nostro paese si è scoperta per una manciata di ore sovranista. È bastato infatti un post di Elon Musk in cui il patron di X e Tesla attaccava i giudici italiani per le decisioni sui migranti, per dare vita a una surreale polemica denunciando fantomatiche ingerenze straniere. Senza entrare nel merito della vicenda e senza parteggiare per Musk, noto transumanista le cui ombre superano le luci e gli innegabili guizzi di genialità, scrive Perucchetti, è doveroso essere obiettivi e riconoscere quando questi ha ragione o viene inutilmente linciato da quei distillati di propaganda che sono i media mainstream. Insomma, potremmo dedurre che quello sbandierato da certi personaggi blasonati oggi non sia altro che un comodo dissenso da divano, l'ennesima forma di un conformismo felpato di chi non accetta che il vento stia cambiando. Infine, Bruno Volpe ha intervistato il professore Leonardo Becchetti, docente di economia a Tor Vergata a Roma, che spiega come mai la povertà in Italia sta aumentando. Tante le cause, ma per Becchetti la principale è l'inflazione, che ha ridotto il potere di spesa delle famiglie e delle stesse imprese, assieme al costo esagerato delle materie energetiche, al costo del denaro. Poi manca a livello europeo una politica industriale ed economica che garantisca competitività ai nostri prodotti e adesso non siamo in grado di contrastare Cina e Stati Uniti. Il rimedio passa sempre per l'economista dalla competitività dei prodotti, dalla distribuzione maggiormente equa delle ricchezze, dal contenimento della spesa e dalla incentivazione del lavoro regolare e ben retribuito, evitando la vergogna del lavoro nero e provvisorio. E con questo, caro Sammy, è tutto anche per questa settimana. E ragazzi, se siete curiosi di queste notizie, ne trovate molte di più sul sito informazionecattolica.it, anche semplicemente su Facebook scrivete Informazione Cattolica. Grazie Pietro Licciardi, alla prossima! Alla prossima, un salutone a te e a tutti gli ascoltatori. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio.
lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Ma buongiorno care amiche, buongiorno cari amici di Radio Libertà da Alberto Acerbis. Capite il mio entusiasmo di questo momento, siamo in piena raccolta delle olive, ma avete chiamato in tantissimi per quanto riguarda le confezioni di Natale. Vi ricordo il sito olioacerbis.com, se volete vederle potete ordinare anche da lì, oppure chiamate 030 68 40 408. Le nostre confezioni sono uniche, non si ripetono, non si trovano nei negozi. Chiaramente la base è sempre il nostro olio extravergine di oliva, poi tantissime altre cose, ma tutto che non si trova in giro, quindi regalate qualcosa di prestigioso. Ma ci tengo a dirvi che all'interno c'è sempre la poesia, una bellissima poesia in pergameno, insomma una cosa fatta veramente bene. Andate a vedere il sito olioacerbis.com o chiamatelo 030 68 40 408 per un regalo bello, intelligente, si faccia ricordare genuino. Chiamate adesso, dite ascolto Radio Libertà. Sempre più liberi con la tua radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. Ciao a tutti amici di Radio Libertà, io sono Greta Lamai e oggi vi presento il mio nuovo singolo Lividi. Lividi è uscita il 6 di novembre su tutte le piattaforme digitali ed è stata prodotta dalla Sony Music Production. È un brano molto intimo, un brano che parla di una rivincita personale e quasi la parola che mi viene da utilizzare è proprio di resilienza, ovvero quella capacità che ha un corpo di assorbire un urto senza rompersi. E questo credo sia proprio quello che poi succede nella vita di tutti, ovvero quanto un evento molto significativo, magari doloroso o negativo, in realtà ci dia quella forza per continuare, per crearci quella sorta di corazza che poi nella vita ci portiamo sempre e ci fa superare anche le situazioni più difficili. Io spero che il brano vi piaccia, lo potete ascoltare su tutte le migliori piattaforme digitali e vi ricordo di seguirmi su tutti i social come Greta Lamai per rimanere aggiornati sui prossimi eventi e live. Grazie mille a tutti e buon ascolto. Mua. So che cosa volevi da me, ma adesso basta, non mi chiedere se sono in giro stasera, se mi sento leggera, se ti sembro sincera. Parole uccidono, non sai com'è, sapevi chiedere solo perché, ma ora sono sicura e la mia pelle è più dura, sono lividi, e sono lividi quelli che sento, da quando parlo e non ti sento dentro i discorsi che faccio, anche se sai che mi impaccio e poi mi sento uno straccio. Non mi chiedo da tempo come mi sento perché con te ogni cosa girava attorno e non c'era spazio per me. Presa tutta la notte per piacermi come vuoi tu, poi non manco ti accorgi, spegni la luce, torna nel blu. È tempo di cambiare per me, se guardo il cielo mi ricorda che anche la luna col sole c'è un po' d'odio, un po' amore, ma inseparabili. Ma questo è un altro messaggio che non ho coraggio di mandarti. Ora non sono sicura, i brividi sulla schiena mi riportano ancora da te. Lo so che cosa volevi da me, ma adesso basta, non mi chiedere se sono in giro stasera, se mi sento leggera, se ti sembro sincera. Parole uccidono, non sai com'è, sapevi chiedere solo perché, ma ora sono sicura e la mia pelle è più dura, sono lividi, ma sono parole buttate nel vuoto. Dimmi che lo sai, durano troppo poco. Tu mi hai sparato dritto al cuore, tu mi hai sparato e adesso non c'è più niente da fare. Lo so che cosa volevi da me, ma adesso basta, non mi chiedere se sono in giro stasera, se mi sembro leggera, se ti sembro sincera.
musica indipendente ad alti livelli con Greta Lamai, scritto con la Y finale. Lividi è uno stile pop con influssi fusion tra vulnerabilità e resilienza. Greta Lamai arriva da Romano di Lombardia e sabato 16, domani, sarà al Teatro Micheletti di Travagliato in provincia di Brescia. Ma se cercate su Instagram il suo nome e cognome, Greta Lamai con la Y finale, scoprite, mamma mia, questa è sempre in tournée, gira tutta l'Italia, beata lei. La sua nuova canzone Lividi ci ha portato alle 11:41 con il buongiorno rinnovato. Sammy Varin, potere al popolo, a quest'ora è anche potere al territorio e ci dedichiamo al territorio piemontese. Montagne. Va ora in onda Focus Piemonte. Piemonte. Chi passa in front sta mia città. Qui Parlamento. Sì, perché l'ospite del Focus Piemonte è il deputato della Lega, ma anche il responsabile organizzativo regionale della Lega in Piemonte, Alessandro Giglio Vigna. Buongiorno. Buongiorno Sammy, buongiorno a tutti gli amici di Radio Libertà. È sempre bello sentire Gipo Farastino, grazie che l'avete messo come jingle introduttivo. È uno dei nostri eroi ed è amatissimo dai nostri ascoltatori, non soltanto quelli piemontesi. L'altro giorno hai fatto un intervento vibrante in aula proprio sulle aree interne. Ci vuoi riassumere che cosa hai detto? Perché è piaciuto moltissimo sui social e a me in modo particolare, visto poi il momento che stiamo vivendo e la notizia quest'oggi su tutti i quotidiani, l'autonomia sì va avanti, ma è come se ci rimandassero a settembre. Grazie intanto, grazie per i complimenti Sammy. L'altro ieri sì, abbiamo votato in aula la mozione sulle aree interne, quindi diciamo per estensione su tutto quello che sull'interesse che deve esserci, deve continuare a esserci da parte di Stato, da parte di Regione. La nostra battaglia è anche far sì che ci sia più interesse da parte di Bruxelles verso tutto quello che è fuori dalle grandi città, quindi tutto quello che è oltre il grande raccordo anulare, tutto quello che è oltre le tangenziali delle grandi aree urbane del nostro paese, quindi i piccoli comuni, l'Italia rurale, la montagna, le valli, le colline, i paesi, tutto quello che insomma è al di fuori di quelle che sono le aree cosiddette urbane, che di sicuro sono importanti, in cui ci vive il 50% della popolazione italiana, ma un 50% della popolazione italiana vive al di fuori di queste aree e vive nella Deep Italy, nell'Italia profonda, nell'Italia dei territori, dove si conservano ancora i mestieri, dove le tradizioni sono più vive, più vibranti, dove le 1000 e più identità del nostro paese continuano a sopravvivere. Allora io ho usato come metafora quelle fotografie che si vedono dal satellite del nostro paese di notte, dove ci sono queste luci più luminose che sono le grandi città, Milano, Roma, Torino, a cui ovviamente noi siamo legati. Torino è la capitale della mia regione, ci mancherebbe altro che non fossi io stesso legato a una città bella e intensa come la capitale sabauda. E poi però ci sono delle luci un pochettino meno luminose, un pochettino più distanti una dall'altra. Ecco, quella lì è la grande provincia italiana, tutto quello che c'è fuori da
dagli agglomerati urbani. E oggi il vero divario da colmare, e che stiamo colmando, ci stiamo provando perlomeno pezzo dopo pezzo, oggi il vero divario è fra la grande città e la provincia, dove la digitalizzazione arriva, ma arriva dopo, dove ci sono le multiclassi e dove si fanno le battaglie per tenere aperte le scuole, dove si fa la battaglia per tenere aperto l'ufficio postale e dove c'è bisogno di portare infrastrutture, portare servizi, portare digitalizzazione per lo smart working, e tanto dell'impegno della Lega, anzi devo dire la Lega è il partito più impegnato su questo campo, è quello di cercare di valorizzare tutto quello che è provincia, tutto quello che è fuori da questi territori. Una volta questi territori venivano chiamate aree marginali, no? Poi qualcuno di noi si è arrabbiato, ha iniziato a borbottare, il borbottio è diventato sempre più intenso, marginali rispetto a chi? Per chi ci vive e per chi ha fatto come mission della propria diciamo esistenza dal punto di vista, no, di impegno politico. I territori, anche se sono fuori dal centro del paese, sono il centro perché è casa propria. Ah, bellissimo, bellissimo. Mentre parlavi ci sembrava di vederli questi panorami, e poi hai detto anche un'altra bellissima frase: noi siamo tutto quello che c'è fuori dalle grandi città. Questo vale chiaramente per voi in Piemonte, ma è una bellissima immagine per tutti coloro che ci ascoltano da ogni parte d'Italia. È il bello della nostra radio, che adesso arriviamo veramente ovunque in DAB o sul canale 252 del televisore. Senti, c'è anche però un'altra situazione problematica in Piemonte, e qui parliamo proprio di un qualcosa che riguarda anche tutta l'Italia: l'emergenza carceri. Se ne è parlato in consiglio regionale, un problema, dicevo, che non riguarda soltanto il Piemonte. Che cosa si può fare, che cosa si sta facendo e che cosa potremmo ancora fare? Allora, diciamo che uno dei problemi principali delle nostre carceri è che più del 50% della popolazione delle nostre carceri sono extracomunitari, quindi è chiaro che noi dovremmo anche spingere su, e lo stiamo ovviamente facendo, però sono azioni internazionali di una difficoltà incredibile, ma ovviamente il nostro impegno giorno dopo giorno dovremmo anche spingere su i rimpatri di queste persone, nel senso che poi a un certo punto noi all'interno del nostro carcere abbiamo anche tanti clandestini che potrebbero anche andare a scontare la pena nei loro paesi. Noi come Lega cerchiamo di essere vicino agli amici della polizia penitenziaria, e ti posso dire, secondo me, perché è giusto essere vicini agli amici della polizia penitenziaria, Sammy, perché io, sai, ci ho lavorato molto, no? E partiamo dal presupposto che la stessa polizia penitenziaria ci dice più facciamo fare attività alla gente che sta in carcere, ai carcerati, più siamo contenti noi, perché la stessa, insomma, perché più questi qua fanno cose e più e meno hanno tempo, tra virgolette, di rompere le balle alla stessa polizia penitenziaria. Scusate se parlo terra. A fianco del mondo carceri ci sono tanti partiti politici, ci sono tante associazioni che seguono i carcerati, no? Non so se riesco a spiegarmi semplice, sono in tanti quelli che stanno dalla parte dei carcerati. Io vi posso dire
che come Lega preferisco stare con chi ha meno supporto, ovvero con la polizia penitenziaria, cioè per fare gli interessi di quelli che stanno in carcere c'è la coda, ci sono le associazioni, ci sono i garanti, ci sono associazioni di avvocati, c'è il PD, c'è il Movimento 5 Stelle, c'è tutto il mondo della sinistra. Con la polizia penitenziaria c'è meno gente che sta dalla loro parte. Io preferisco stare con quelli che hanno meno gente dalla loro parte. E sai perché c'è meno gente dalla loro parte? Perché se è vero che il carcerato non vota, no? Il carcerato però ha una famiglia e spesso sono anche famiglie numerose. Stare dalla parte dei carcerati forse porta più voti proprio in termini di preferenze, no? Di voti spiccioli, e fa immagine, no? Perché poverini, perché il carcerato, perché nessuno tocchi Caino, perché eccetera eccetera. Stare dalla parte della polizia penitenziaria magari porta un po' meno voti, cioè semplicemente sono di meno, no? E quindi porterà anche meno voti stare dalla parte della polizia penitenziaria, cioè porta meno voti nel senso, cioè loro sono proprio di meno, sono un bacino elettorale più piccolo, ma proprio perché sono meno protetti, meno supportati, e perché dall'altra parte fanno un calcolo: stiamo dalla parte dei carcerati perché fa più figo, fa radical chic, fa intellettuale, no? La visita alle carceri, eccetera eccetera. Stare dalla parte della polizia penitenziaria magari in termini proprio puramente di bacino elettorale sarà anche più piccolo, però è giusto che qualcuno stia da quella parte lì, e allora noi dobbiamo stare da quella parte, proprio perché sono di meno, sono meno protetti, hanno meno amici, e io preferisco stare dalla parte di chi ha meno amici, meno supporto, perché sento che ce n'è più bisogno. Non so se cioè, questo mio discorso, come dire, no? È chiarissimo. È chiaro, perché forse non l'ho neanche mai, cioè è sempre rimasto, come dire, nella mia testa, non l'ho mai, è la prima volta che lo faccio, no, questo discorso. Allora devo dirti che io mi metto dall'altra parte, io mi metto dalla parte con chi ha meno supporto, e quindi sto con gli sbirri delle carceri, non sto con i carcerati, perché dall'altra parte c'è la fila di amici dei carcerati. È vero, e pensa che, e tu non lo sai, ma su questa radio una volta alla settimana di pomeriggio va in onda proprio una trasmissione sulla polizia penitenziaria condotta da chi nelle carceri ci lavora. Penso un po', non ci siamo parlati prima, ma è proprio così, hai capito? Alessandro, grazie davvero per questa chiacchierata in onda. Ti salutano tanti ascoltatori del Piemonte, poi noi adesso ci sentiremo nelle prossime settimane anche per parlare degli appuntamenti sotto le feste. Ci si ritrova con le gambe sotto il tavolo, sono sicuro, per fare belle mangiate e per parlare delle prossime battaglie. Certo, noi sappiamo che è assolutamente un gesto eversivo, populista, sovranista, però ci piace ancora ritrovarci per fare le cene di Natale. Se non è troppo populista iniziamo a scambiarci gli auguri di Natale, ovviamente, se non offendiamo nessuno. Speriamo, dai primi di dicembre ne parliamo. Grazie ad Alessandro Gigliovigna, deputato della Lega, buon lavoro. Grazie, Semmi, grazie. Qui Parlamento. E qui la voce di Sammy Varin che sta per andarsene, ma ritorno tra 10 minuti, e non prima, a proposito di mangiate, di salutare chi ha partecipato alla cassola autonomista di Merate. Ragazzi, mi hanno detto che era pienissimo. Zanoni, Anna Maria, eccolo lì, quelli che si mangiano la cassola, ragazzi.
Zanoni, Anna Maria ed Ermanno Re, ospiti alla cena di Merate, amico di Maurizio Colombini. Maurizio, lui me le ha girate tutte le feste della Lega, quello lì. Complimenti alla Cassola Autonomistica. A proposito di autonomia, ricordo che domani sabato ci sarà Roberto Calderoli a Rovato, in via Martinengo, presso la sala civica del Foro Boario, proprio per parlare degli ultimi aggiornamenti che riguardano l'autonomia. Ore 17, domani sabato, Rovato, Roberto Calderoli. A proposito di appuntamenti da non scordare, fatemi ricordare che questa sera alle ore 18 si chiude la campagna elettorale in quella di Modena, si vota in Emilia-Romagna domenica e lunedì. Questa sera ore 18 presso il Caffè Concerto in Piazza Grande 26 a Modena, Paolo Borchia, europarlamentare, Gianluca Cantalamessa, senatore della Repubblica, e naturalmente tutti i candidati di Modena e provincia con il segretario provinciale Guglielmo Golinelli. Ma ci si ritrova un po' ovunque in queste ore per chiudere la campagna elettorale, anche a Ferrara questa sera alle 18:30, la festa conclusiva della campagna elettorale per il futuro della nostra regione. Intervengono Elena Ugolini, la candidata a presidente, ma poi i vari candidati della Lega. Questa sera ore 18:30, Ferrara, sala ex refettorio, via Boccaleone numero 19. E Sammy Varin per un momento qua si ferma. Grazie a Davide integerrimo in regia, non molliamo mai. Ci troviamo tra 10 minuti, però arriva la musica indipendente, ci abbiamo un ospite in studio da ascoltare. A tra